Poggio Lenana, un blend tra Cabernet Sauvignon e Cabernet Fraud, con un pochino di Carmener, che è una varietà che abbiamo una piccola percentuale di vigneto di Carmener. Un vino che nel tempo sta dimostrando veramente di diventare sempre più elegante, che è lo stile che noi nei vini cerchiamo, per cui sempre l'eleganza e la mineralità dei vini. Il Poggio Lenana per me esprime l'equilibrio, sicuramente anche un po' il carattere mare a mano, per cui un po' di nervo, un vino deciso e un vino con grande carattere.